La tombola sul piazzone Fina po' tempo fa, il pontaderese, la tombola gioava sul piazzone. Era la festa vera del paese, con la banda orchestra la infusione. Benio tirava i numeri, e al 28 fascia le orna in giro con la mano, quasi per far vedere a chi gli era sotto che era importante come un gran surtano. Poi finita la tombola, la banda intonava la marcia del falorni, dando l'avvio a una vera sarabanda, e tutti dietro. O lieti e cari giorni, anche se dopo il pasto dei figlioli si riduceva a rape co fagioli.